docente al Politecnico di Milano ma anche all'Università di Padova, autore di sceneggiature, di spettacoli teatrali e tanto altro, autore anche di video su YouTube e quindi torniamo insomma alla divulgazione scientifica a tutto tondo. Che libro è Una vita ben spesa? Allora, per chi diciamo non l'ha ancora letto, io me lo sono letto tutto, mi sono impegnata, vorrei cominciare a dire quello che non è, o quello che non è secondo me. Non è un romanzo, non è un libro in cui c'è una storia, c'è un protagonista, e quindi non è un romanzo, non è un trattato scientifico, nonostante si parli di tre figure importanti come Leonardo da Vinci, Darwin e Einstein, e non è nemmeno un manuale di consigli pratici, oppure non è soltanto un manuale di consigli pratici. Che libro è? Beh, in effetti non è nessuno di queste cose, ma è un po' tutte queste cose. Nel senso che è vero che non è un romanzo, ma ci sono un sacco di storie che sembrano dei romanzi, sembrano delle fantasie, invece sono formidabili avvenimenti accaduti a persone che sono vissute e che sono, alla fine sono molto vicine a noi, anche se ci sembrano dei giganti come effettivamente sono per le loro imprese. E non è un manuale, ma c'è qualcosa che in qualche modo può tornare utile. Io cerco di condividerla e renderla esplicita. Allora, questo libro, devo dire, ha un'origine un po' particolare, nel senso che questa frase, questo titolo, Una vita ben spesa, nasce da una frase di Leonardo da Vinci. Nelle sue carte, in uno dei suoi taccuini che lui riempiva con tutto quello che gli passava per la mente, sapete, se guardate un foglio di Leonardo vi rendete conto che non sprecava la carta in nessun modo, perché c'era lo schizzo, il disegno, c'erano i testi, gli scritti, c'erano i conti della spesa, c'erano le liste delle cose da fare, di tutto c'era su quei fogli. E per noi è una finestra sul suo mondo di pensare formidabile. Ma in uno di questi, magari stava lavorando l'altro, però gli è venuta in mente questa frase, se l'è scritta, sempre da destra a sinistra, perché come sapete era un vicino, dove dice: siccome una giornata bene spesa dà un lieto dormire, così una vita bene usata dà un lieto morire. Quindi voleva dire proprio che se tu, è come quando in una giornata piena di cose che hai fatto, che ti hanno dato soddisfazione, poi vai a dormire e dici: è stata una bella giornata piena. Nello stesso modo, se tu riesci ad avere una vita che sia spesa bene, ti congederai in maniera più serena. Allora, questa frase, che conoscevo, amo la figura di Leonardo da sempre, ma non avevo inquadrato fino in fondo, fino a quando Piero Angela non mi ha iniziato a dirlo. Ogni tanto la diceva, la ripeteva abbastanza, sì, quando a volte che ci vedevamo capitava, verso la fine degli ultimi anni in particolare, perché lui mi diceva: guarda, ho già superato i 90 anni, e mi diceva: sai, ormai vedo i titoli di coda che si avvicinano tra un po', no? Per me sta per calare, come si dice, il sipario, però lo diceva col sorriso, lo diceva in maniera molto serena. E diceva: è ovvio che mi dispiace di non poter continuare questo viaggio, di non poter più vedere le persone care, di non poter suonare più pianoforte, che lui amava molto. Però devo dire che questo viaggio, che riguarda la nostra ospite speciale, ciao, ho fatto tante cose e ho avuto tanta fortuna, ho avuto tanti riconoscimenti, ho potuto fare il lavoro che amavo e ho potuto condividere con gli altri tutto questo, rendendo accessibile la scienza a tutti. E devo dire, la più grande ricompensa che lui poteva avere, lo diceva, no? Guarda, ogni volta che andavamo in giro per qualche incontro, qualche conferenza, qualche presentazione, poi c'era una fila di persone che lo ascoltavano, si faceva firmare un libro, e 2 su 3 quasi, non lo so, ma veramente tantissimi, poi andavano da lui e dicevano: sai, io faccio il fisico perché ho guardato qua e ho visto, sai, faccio il medico perché non ho avuto
risultati di Superquark, sai, io faccio un insegnante di scienze, perché insomma aveva in qualche modo formato più di una generazione, due generazioni almeno, se non di più, di persone che grazie ai suoi programmi, grazie ai suoi libri hanno scoperto che la scienza non era qualcosa di distante che riguarda solo una casta di specialisti, no, è una cosa che ci riguarda tutti e che se riesce a incuriosire gli appassionati può anche riguardarti in prima persona. Quindi si congedava dalla sua vita con questa soddisfazione e questa frase di Leonardo gli è stata davvero una consolazione, in qualche modo che gli dava conforto. E allora io mi sono chiesto, proprio a partire da qui, cosa vuol dire, cosa può voler dire vivere, spendere bene la nostra vita, anche se non siamo Leonardo da Vinci, anche se non siamo Piero Angela, e da lì appunto è iniziato questo percorso. Come si spende la vita in modo buono per avere un lieto morire? Tu dici, chiediamo del tuo, se posso, tu dici grazie oppure con l'aiuto del metodo scientifico. Cosa significa? Allora, spesso noi quando pensiamo alla scienza pensiamo davvero a qualcosa che è lontano dalla nostra, almeno quando facciamo gli scienziati, quando facciamo i ricercatori, qualcosa che è lontana dalla nostra vita quotidiana. In realtà la scienza è un modo di pensare, un modo di conoscere la realtà che possiamo far entrare nella nostra vita, qualunque tipo di lavoro facciamo, qualunque tipo di formazione abbiamo, perché la scienza essenzialmente è farsi domande e volere capire le cose. Chi fa scienza vuole capire, vuole trovare le risposte alle domande. E è tutto qui alla fine. Molto semplice, ovviamente semplificato, ma è questo il succo della scienza. Allora, abituarsi a sviluppare una mentalità di questo tipo, in realtà ci può aiutare enormemente a spendere bene la nostra vita. Io ho scelto 3 figure, 3 personaggi, anche se poi ce ne sono altri, che arricchiscono tutto quanto questo viaggio. Leonardo da Vinci, Charles Darwin e Albert Einstein, perché ciascuno di loro ci può insegnare qualcosa che davvero può arricchirci. Per farvi un esempio, Leonardo da Vinci, che tutti guardiamo come il simbolo del genio universale, irraggiungibile, però ci può insegnare a guardare la realtà come faceva lui, cioè con occhi nuovi. Qualcosa che vedi, prova a guardarla con una curiosità che magari potrebbe sembrare quasi banale per alcuni, ma in realtà non è così. Le domande che si faceva Leonardo erano di una semplicità assoluta, se le guardiamo, e magari qualche suo contemporaneo infatti lo guardava con un po' di perplessità, pensava che fosse un tipo bizzarro, perché guardava il cielo e diceva: come fa il cielo a essere azzurro? Cosa gli dà questo colore? Gli uccelli come fanno a volare? No? Oppure come mai il corso d'acqua quando scorre forma dei vortici? O che cosa permette a un picchio di battere il becco continuamente su un albero e non farsi male al cervello? Domande sembrano strane, sembrano bizzarre, ma in realtà tutte le domande che lui si faceva poi sono diventate discipline scientifiche, perché permettevano davvero di capire la realtà del mondo. E tutta questa sua farsi domande nasceva dalla curiosità, dal fatto che non si accontentava di prendere e di assorbire la realtà così come arrivava, come gli veniva raccontata dai testi, dai libri che leggeva. Di fronte a un bel libro, qualcosa che lo colpiva, si domandava sempre: sarà così? E poi però faceva il passo ulteriore, cioè voleva andare a vedere, voleva andare a verificare. Quindi coltivare la curiosità, farsi domande, è un modo formidabile per arricchire il nostro modo di pensare. Poi questo farsi domande continuo, guardare la realtà come se la vedessimo per la prima volta, fa nascere in noi un senso di meraviglia, di stupore, perché non appena ci sforziamo di andare un po' sotto la superficie delle cose, oggi noi purtroppo viviamo in un'epoca in cui siamo bombardati di stimoli costantemente dai social, dai telefoni, tutto quello che ci circonda, che ci rende difficile andare oltre la superficie delle cose. Invece è proprio lì che si nascondono le cose più belle, le esperienze più emozionanti, cioè andare un po' più
sotto e provare a capire, anziché fermarsi alle apparenze, no? Ecco, queste già sono due cose formidabili che una figura come Leonardo ci può insegnare, e naturalmente poi provo a dare anche qualche consiglio su come fare nella nostra vita di tutti i giorni ad accendere questa modalità di pensiero leonardesco. Hai parlato di curiosità, che è una delle parole costanti di questo libro, e hai detto anche meraviglia, che è un'altra parola costante di questo libro. Io ne aggiungo una terza, che è umiltà, che anche questa fa parte, dove tu scrivi, di quell'approccio mentale che bisogna avere per diciamo, adottare un metodo scientifico nella vita. Ci puoi dire due parole sull'umiltà? L'umiltà è la conseguenza diretta della curiosità, del senso di meraviglia, perché non appena tu inizi a farti domande, cosa succede? Che magari trovi le risposte a qualcuna di queste domande e scopri che le cose sono un po' diverse da come le avevi lette in quel libro, da come ti venivano raccontate, e questo in qualche modo inizia a far nascere nella mente dei dubbi. I dubbi sono qualcosa di sano quando sono dubbi sinceri, quando sono dubbi volti a capire le cose. Oggi purtroppo troviamo una deriva in questo senso, in particolare sui social, dove non si coltiva più il dubbio per il piacere di conoscere, di capire le cose, si coltiva la diffidenza costante che diventa poi una forma di negazionismo per tutto quello che non ci piace, per i fatti che sono scomodi da conoscere. Invece il dubbio è un'altra cosa, il dubbio è farsi domande, mettere in discussione le cose, ma poi di fronte ai fatti accoglierli e ampliare la nostra visione del mondo. Ecco, quindi tutto questo non può non portarti a essere più umile nei confronti della realtà che ci circonda, proprio perché, come dimostrano Leonardo, Darwin, Einstein, tutti loro, se non avessero avuto l'umiltà che li contraddistingueva tutti quanti, voi pensate questi geni hanno avuto anche un po' di arroganza, ma invece non è così, si andate a leggere tutto quello che ci hanno lasciato, le loro riflessioni, la modestia che spesso li caratterizzava, e i dubbi che troviamo attraverso tutta la loro vita. E quello non ti può che rendere umile, cioè perché quanto più tu scopri cose nuove, tanto più ti rendi conto che c'è solo una montagna che non sai. Ogni cosa che scopri ti apre mille domande. Allora dici, porca miseria, pensavo di aver capito le cose, invece qua si apre un panorama enorme. Ma è meraviglioso, proprio perché ti rendi conto di quante cose ancora potrai imparare, potrai scoprire, no? E in questo senso l'umiltà è uno strumento prezioso, perché ci lascia la possibilità di aprire la mente e di cambiare idea di fronte a nuovi fatti. Chi invece ha l'arroganza di essere convinto di essere nel giusto, di sapere sempre tutto, non impara niente, non scopre niente di nuovo, resta chiuso nella sua bolla, resta fermo. Invece farsi domande, avere dei dubbi, essere aperti alla conoscenza ti permette di salire sulla collina e di vedere che oltre la collina c'è un panorama enorme che merita di essere esplorato. La fotografia di questi tre grandi della storia che tu ci riporti è la fotografia di tre persone umane, non tratti Leonardo, Darwin e Einstein nelle loro, diciamo, addentrandoti nelle loro teorie scientifiche, evoluzionistiche, eccetera, relativistiche, ma diciamo, parlando di loro come esseri umani, quindi con le loro tigre, le loro debolezze, le loro fragilità, eccetera. È proprio per far capire al lettore che, correggimi se sbaglio naturalmente, per far capire al lettore che avere un approccio umile, umano, dubbioso, eccetera, ci porta in qualche modo scientifico, ci porta in qualche modo ad essere in armonia con tutto ciò che ci circonda, quindi con noi stessi e con gli altri, e questo è l'obiettivo. Assolutamente, tutti questi personaggi sono profondamente umani una volta che inizi a conoscerli. Infatti non è che mi metto a raccontare appunto le scoperte di Leonardo, come funzionano la teoria dell'evoluzione, non è questo lo scopo del libro, anche se come ci sono arrivati, tutto questo invece sì, che mentalità avevano, che sguardo avevano sul mondo, questo sì. Una figura come Darwin, per esempio,
ci fa capire l'importanza della pazienza, della determinazione. Darwin era un ragazzo che a scuola andava male, tra parentesi. Leonardo... Tutti e tre andavano male, mi pare. Beh, non è che presero male, ma Leonardo a scuola non c'è mai andato perché era figlio di un notaio, ma era un figlio illegittimo, quindi nel 500 o 400 non potevi seguire il percorso di studi formali se eri un figlio illegittimo, quindi avevi studiare e imparare un po' le cose da solo, meglio così per noi, perché questo è dato un'apertura mentale ancora più grande. Darwin andava male a scuola perché aveva una tradizione di famiglia per cui si studiava medicina, suo padre lo manda a studiare a Edimburgo medicina, ma durante le lezioni dormiva perché non poteva più, e quando gli tocca di vedere degli interventi fatti così come si potevano fare nell'Ottocento senza anestesia, magari su un ragazzino che stava male, sviene, no? Quindi preferiva passare le giornate sugli stagni, a cercare gli scardei, a studiare i coralli, a studiare i sassi che trovava. E quindi dopo 2 anni di questa, visto che i voti erano ovviamente pessimi, suo padre l'ha fatto tornare a casa e gli ha detto: guarda, l'unica strada che puoi prendere è quella di diventare un previo di campagna, così studi tutti i tuoi sassi, per il medico non diventerai mai. E Einstein non è che andasse male, anzi era anche bravo. Il problema era che veniva messo sempre in fondo alla classe e trattato come se fosse il peggiore degli studenti, perché nella Germania in cui lui era nato e cresciuto si pretendeva un rigore militare dai ragazzi degli studenti, e lui era un animo ribelle, non tollerava, quindi si metteva a discutere, faceva le domande al professore, e questo alla fine è stato costretto a via dalla Germania a finire gli studi venuti in Italia e poi andato in Svizzera a studiare. Quindi diciamo così, un percorso scolastico per tutti molto particolare, e questo però non vuol dire niente alla fine, come abbiamo visto, ha lasciato l'impronta della storia straordinaria, nonostante questo. Ma erano tutti e tre, e anche gli altri di cui parlo, delle figure profondamente umane, con i loro limiti, con i loro errori, i loro difetti. Ma il bello è che appunto questo ci rende più comprensibili, perché nonostante tutte queste cose sono riusciti a mettere a frutto i loro talenti, quelli che avevano e che ciascuno di noi ha sicuramente. C'è da imparare da tutti, no? Questo me lo diceva sempre anche Piero Angela. Tu puoi incontrare qualunque persona e parlare di qualunque cosa, qualunque mestiere faccia, e avrà sempre qualcosa da insegnarti. Quindi ascoltare gli altri, ascoltare quello che hanno da dirti, in ogni caso è sempre una cosa positiva da incoraggiare, da fare. E questo lo troviamo davvero in tutte queste grandi menti. Non vuol dire che non ci siano stati scienziati e scienziate arroganti, pieni di sé, ne vediamo anche in televisione anche oggi, non è una rarità, ma la vera mentalità, il vero approccio scientifico non è quello, è proprio quello di chi mantiene un atteggiamento curioso, umile, aperto e sorridente. Ancora, tutti quanti avevano un grande senso dell'umorismo, amavano la musica, suonavano, tutte cose che tra l'altro io ritrovo, faccio sempre riferimento a Piero Angela, perché davvero per me, ma non solo per me, per tutti noi, è stato non solo una figura familiare, ma davvero una figura rinascimentale, con una curiosità straordinaria. E la cosa bella era che una persona profondamente umile, semplice, con un gran senso dell'umorismo, che aveva sempre una battuta, però non l'ho mai visto arrabbiarsi, non l'ho mai visto perdere la pazienza, perché si rendeva conto del valore delle cose, dove vale la pena investire le tue emozioni, dove invece non vale la pena preoccuparsi più di tanto. Prima accennavi al fatto che intanto farei un applauso, perché stiamo parlando di temi veramente importanti e molto profondi, no? Partendo dalla scienza che noi percepiamo, cioè noi, diciamo, opinione pubblica, percepiamo come una cosa irraggiungibile,
pochi. Invece in questo libro tu dici no, in realtà è assolutamente alla portata di tutti, non dobbiamo diventare tutti dei geni, ma è alla portata di tutti. E l'altra cosa che dicevi prima, che è molto interessante, che è anche un po' socratica, no? Bisogna avere la consapevolezza di non sapere o comunque di non fermarsi mai ad un fenomeno, perché quel fenomeno o la spiegazione di quel fenomeno ci può portare a chissà quali altre scoperte. Allora magari qualcuno potrebbe obiettare, ma allora la scienza non è certa, non mi dà delle certezze assolute, come la mettiamo? Esattamente, questa è un po' la caricatura, no? Che vediamo fare spesso anche in televisione di che cos'è la scienza. L'abbiamo visto negli anni del Covid, quando sentivamo dire in televisione la scienza deve darci risposte, vogliamo certezze, vogliamo risposte ora, subito. La scienza non è magia, non può fare queste cose, la scienza è una ricerca di risposte che va per tentativi, per errori, fa delle ipotesi, deve verificarle, deve metterle alla prova. Questo richiede tempo, richiede impegno, richiede passione, richiede immaginazione, fantasia allo stato puro. Einstein è un esempio perfetto della fantasia sbrigliata, come Leonardo, come gli altri del resto, però se non hai fantasia, se non hai immaginazione, se non hai pazienza, se non hai determinazione non scopri niente. E quindi la scienza non può essere fatta di certezze, non esiste l'armadio delle risposte scientifiche per qualunque problema nuovo che sorga. È un processo la scienza che ci permette di acquisire dei punti saldi e che ci permettono di fare delle cose, di sapere come funziona il mondo e sulla base di questa conoscenza costruire e ampliare le nostre conoscenze, ma non è mai definitivo, non c'è mai niente di finito e basta, non c'è più niente da sapere, perché col passare del tempo e anche con lo sviluppo di tecnologie che ci danno la possibilità di guardare la realtà infinitamente piccola, infinitamente lontana, grande, in modi diversi che prima non esistevano, noi possiamo ampliare questo sguardo che abbiamo sul mondo e arricchire le nostre conoscenze e capire che magari quello che sapevamo era una parte di quello che c'era da sapere. Quando Einstein arriva e scrive i suoi articoli sulla teoria della relatività all'inizio sembravano comprensibili, pochissimi riuscivano a capire di cosa stava parlando. Quando i fisici hanno iniziato a ragionarci, a capire che veramente aveva avuto uno sguardo che nessuno dai tempi di Newton aveva mai avuto 200 anni prima, la fisica è cambiata completamente, quindi quello che Newton aveva scoperto e che era stata la base di tutto quello che era venuto dopo, le macchine a vapore, la tecnologia dell'epoca, era una piccola parte di quello che c'era da sapere. Questo vuol dire che la scienza è un po' come una torcia, tu entri in una soffitta completamente buia con questa torcia e questo fascio di luce ti permette di illuminare una parte, no? Pensate 1000 anni fa la luce della scienza era proprio un lumino con la candela piccolissimo, il resto restava nel buio e in quel buio fiorivano miti, leggende, magia, sovrannaturale di ogni tipo, spiegazioni di qualunque genere, no? Poi però quando arriva Galileo, quando arriva il metodo scientifico che inizia a sottoporre a verifica tutte queste cose, queste idee, queste ipotesi possibili, quel fascio di luce inizia ad allargarsi un po' di più e iniziamo a vedere i contorni di cose che prima non sapevamo nemmeno che c'erano. Col passare del tempo, dei secoli, quel fascio di luce diventa quasi una stanza quasi completamente illuminata, ma e oggi siamo in quella situazione che ci sembra di vedere tutto quello che c'è, ma in realtà ci accorgiamo che ci sono porte, corridoi ancora bui che chissà dove ci porteranno, no? Domani chissà cosa vedremo, magari ci accorgeremo che siamo solo in un'ala di un palazzo gigantesco. Sicuramente sarà così, ma è questo il bello della scienza, che se noi avessimo le risposte tutte definite non sarebbe scienza, sarebbe un'altra cosa. La scienza è questo, continuare ad allargare lo sguardo, ad allargare quello che sappiamo e ad accogliere tutto questo. Questo vuol dire anche che ci saranno errori, ci saranno teorie che magari si dimostreranno sbagliate o parziali,
ma questo va accolto come una cosa positiva, perché all'interno della scienza ci sono i meccanismi per correggersi e per arricchire le conoscenze. E non avere confini mentali, come diceva Piero Angela, no? che è il quarto, diciamo, protagonista tra le righe di questo libro, oltre a Leonardo, Einstein e Darwin. Ci sono, come dicevamo prima, delle parole ricorrenti, le abbiamo dette: curiosità, umiltà, meraviglia, passione, flessibilità, pazienza, saggezza, dubbio, immaginazione, le hai nominate più o meno tutte, ma anche serendipità, tenacia ed empatia. E su questo ti chiedo un commento, e anche ti chiedo un commento su spiritualità. Come può essere spirituale la scienza? Questo vi rispondo subito. A volte si pensa che la parola spiritualità abbia automaticamente un connotato religioso, ma non è così. In realtà la parola stessa deriva dal greco, che spirito, soffio, veniva usata per indicare qualcosa di vivo, no? Qualcosa in qualche modo che respira, il vento. E in questo senso, se noi andiamo a vedere tutto quello che ci scrivono e che dicono questi grandi pensatori e anche altri, avevano un profondissimo senso di spiritualità. Anzi, se posso prendere il libro un attimo in prestito, volevo leggere un pezzettino di Carl Sagan, che è stato un grande divulgatore, oltre che come dire, un astronomo e astrofisico famosissimo. Allora, Sagan dice: quando noi riconosciamo il nostro posto in un'immensità di anni luce e nel passare dei secoli e millenni, o quando comprendiamo la complessità, la bellezza e la sottigliezza della vita, proviamo un senso di reverenza, di esaltazione, insieme di umiltà, che è senza dubbio spirituale, così come sono spirituali le emozioni che ci danno la grande arte, la grande musica o la grande letteratura. La nozione che scienza e spiritualità siano in qualche modo reciprocamente esclusive rende un pessimo servigio a entrambe. Scienza e spiritualità nascono da un profondo senso di meraviglia, ma questo lo diceva anche Einstein. Meraviglia verso il mistero dell'esistenza, la complessità del cosmo che ci circonda. Ecco, capire questo, capire che noi siamo parte di una natura molto più grande di noi, molto più complessa, ci dà questo senso di meraviglia. Come dice un altro scienziato che qui cito, Richard Dawkins, parla della magia della realtà. È una magia che non ha niente di soprannaturale o di ingannevole, ma ha tutte le caratteristiche del meraviglioso. È meravigliosa e reale. Meravigliosa perché è reale. E, insomma, è un tema davvero straordinario. Questa bellissima frase con cui Darwin conclude il suo libro che ha cambiato il mondo, l'origine delle specie, è questa: e mentre il nostro pianeta continuava a ruotare secondo la legge costante della gravità, da un inizio così semplice, innumerevoli forme bellissime e meravigliose si sono evolute e tuttora si evolvono. Quindi una visione davvero profondamente colma di stupore, di meraviglia e di spiritualità scientifica, se così vogliamo dire, no? Invece l'ergastolo intellettuale che cos'è? L'ergastolo intellettuale è quello a cui ci si condanna quando si rifiuta il dubbio, quando si vive dentro la propria bolla e si ha timore di quello che non conosciamo. Chi non vuole cambiare, chi ha paura di guardare oltre, resta fermo e quindi non progredisce, non fa nulla. È solo chi ha il coraggio di mettere in discussione magari alcune certezze, di provare a allungare lo sguardo, che effettivamente poi riesce a vedere più lontano. Senti, con Einstein si indaga anche il ruolo della scienza all'interno della società, all'interno di una vita civile, di una vita sociale, di una vita politica e di una vita ideologica. Tu raccontavi prima che è stato costretto ad andare via dalla Germania, ha studiato prima in
Italia, poi in Svizzera, poi si è trasferito negli Stati Uniti, insomma è scoppiata la seconda guerra mondiale, eccetera. Ecco, diciamo, qual è il ruolo della scienza all'interno di un contesto politico e ideologico? Qual è il pericolo anche? Allora, la scienza, dobbiamo sempre ricordarci, è uno strumento per conoscere la realtà. Gli scienziati fanno ricerca per trovare risposte. Ora, queste risposte a volte sono utilissime, ci permettono di costruire, di inventare strumenti che migliorano la vita di tutte, altre volte le stesse scoperte possono essere usate per fare danni irreparabili. Questa però è una scelta che deriva da chi ha il potere di fare queste scelte, che non sono gli scienziati, sono i governi, sono le industrie militari, a volte, no? Scelgono dove investire. Un'altra cosa che ci insegna la scienza è che i fatti sono uguali per tutti, indipendentemente dal fatto che ci piacciono o che non ci piacciono. Quindi chi investe in conoscenza, anche questa è una cosa che diceva sempre Piero Angela, investire in conoscenza significa fare l'investimento più redditizio che esista. Vale per una famiglia che investe nei figli che potranno studiare e arricchirsi, ma vale anche per un paese, per una nazione che investe in conoscenza, cioè investe nelle scuole, nell'informazione, nell'educazione, nella ricerca. Quello è uno strumento fondamentale per far crescere il proprio paese, per farlo, renderlo più ricco intellettualmente ma anche economicamente. Quello che abbiamo visto in un paese come gli Stati Uniti alla fine della seconda guerra mondiale è stato un investimento enorme in questo tipo di conoscenza. L'allora consigliere del presidente americano aveva suggerito, no, dopo la fine della guerra, adesso cosa facciamo? Che strada prendiamo? Abbiamo vinto la guerra. E questo consigliere, che si chiamava Vannevar Bush, dice al presidente Truman all'epoca: investiamo nella scienza perché è la nuova frontiera, è davvero una frontiera sconfinata. Investire nella scienza però vuol dire dare la possibilità ai ricercatori di studiare, farsi domande senza limiti, senza vincoli politici, ideologici di nessun tipo, perché solamente da questo gioco di menti libere si fanno domande sulle cose più improbabili che nascono scoperte impreviste, imprevedibili. E quello ha permesso agli Stati Uniti di diventare il punto di riferimento della ricerca scientifica nel mondo, perché tutti alla fine volevano andare lì dove si facevano le grandi scoperte, dove si trovava la strada che tutti quegli altri avrebbero seguito. E in questo momento noi stiamo vedendo un capovolgimento di questa storia che ha portato benefici a un paese come gli Stati Uniti. Stiamo vedendo delle scelte che portano non solo a vincolare e a, diciamo così, irregimentare anche la ricerca, ma addirittura a chiudere ambiti di ricerca solo perché magari si occupano di argomenti che non sono graditi, i cambiamenti climatici. No, meglio non parlarne. Allora chiudiamo la ricerca, con tutte le conseguenze che questo porterà, le malattie epidemiche, i vaccini, no, non ci piacciono, quindi via anche quelli, non facciamo più verifiche, non facciamo più indagini, vaccini non li facciamo più. Questo avrà conseguenze spaventose nei prossimi mesi, non solo anni, in un paese come gli Stati Uniti, che avrà ripercussioni anche sul resto del mondo, perché è chiaro che una potenza come quella non può limitarsi a danneggiare solo se stessa, a danneggiare anche tutti gli altri. Sono scelte fatte in maniera ideologica ma insensata, perché ogni volta che nella storia è successo che si sceglieva di ignorare i fatti scientifici preferendo una visione ideologica, le conseguenze sono state disastrose. In Russia, nell'Unione Sovietica, all'inizio del Novecento, insomma tra gli anni 20 e 30, si era deciso di ignorare le teorie di Darwin perché sembravano un poco socialiste, diciamo così, a Stalin. E allora si è fatto avanti una sorta di esperto sedicente che ha inventato una nuova biologia secondo la quale si poteva invece formare la natura, dargli quella forma che volevi tu e poi costringerla a fare quello che volevi. In particolare in questo caso riguardava l'agricoltura,
i semi, si poteva abituarli a dare di più, a formare di più. Quindi sono stati chiusi laboratori di biologia, genetisti, che erano i più grandi genetisti del mondo all'epoca, quelli russi, sono stati licenziati, esiliati, mandati in Siberia, condannati al carcere, alcuni condannati a morte, migliaia di persone mandate via, e si è dato spazio a queste teorie totalmente pseudoscientifiche. Il resto del mondo guardava sbalordito questa amputazione autoinflitta, no? Ma l'illusione che si potesse costringere anche la ricerca scientifica a fare quello che vuoi tu ha portato nel corso degli anni, dei decenni, a carestie sbalorditive, milioni di morti, un crollo della competenza scientifica, della produzione. Solamente dopo la morte di Stalin qualcuno ha avuto il coraggio di mettere in discussione tutto quello che stava succedendo e tornare, ma ci sono voluti poi decenni per recuperare, no? Tutto quello che si era perso. Sono scelte che si possono fare in qualunque momento, possiamo decidere di ignorare tutto quello che sappiamo, tutto quello che la scienza ci può dare, consapevoli che ci sarà un prezzo da pagare. Questo negazionismo della scienza che sembra ciclico, no? Sembra appunto legato anche a cambiamenti geopolitici, eccetera. Perché c'è un passaggio del libro che secondo me è molto interessante, che dice l'uomo più si allontana dalla natura, più perde il senso della meraviglia, più si isola con acciaio e cemento, più è attirato dalla distruzione. Come si passa dall'isolamento alla voglia di distruzione? È una spirale, no? Dicendo, più ci si chiude nella propria bolla e più si vede il mondo come vogliamo vederlo. Quando scopriamo che non è così, diventa una minaccia che va combattuta. Lo vediamo purtroppo continuamente nel mondo che stiamo vivendo. Tutto questo non può essere una condizione costante. È evidente che deve arrivare un momento in cui o ci si autodistrugge o si capisce che stiamo facendo qualcosa di folle, perché noi non siamo qui come dire, con una patente speciale che ci permette di sopravvivere a qualunque cosa. Tutte le specie viventi fino ad oggi, il 99% delle specie che hanno vissuto su questo pianeta negli ultimi 4 miliardi di anni si sono estinte. Una specie animale può vivere qualche milione di anni, 10 milioni di anni in media, in genere poi si estingue, ma ci sono specie che si sono estinte prima, ci hanno messo pochissimo. Noi siamo su questo pianeta, noi intendo Homo sapiens, siamo su questo pianeta da pochissimo, da 200.000, forse qualcosa di più anni. È veramente un battito di ciglia, no? Se confrontato alla storia della vita sul pianeta. Eppure rischiamo di essere una specie che può scomparire molto presto, proprio perché è troppo intelligente, forse proprio perché ha sviluppato talmente in fretta delle capacità che non riesce a controllare, che non riesce a gestire, o che non vuole gestire, o che lo spaventano. Per questo che coltivare la conoscenza da un lato, ma anche rendere il pensiero scientifico una materia comune, qualcosa che tutti dovrebbero avere e che andrebbe coltivata a scuola da subito, dovrebbe essere un obiettivo cruciale, non perché se tu hai queste cose poi puoi diventare lo scienziato, diventare un genio, no, proprio perché se inizi a guardare la natura, il mondo, quello che facciamo con questo sguardo, ci pensi 2 volte prima di fare certe scelte. E sono cose che andrebbero condivise con i bambini, con i ragazzi da subito. Magari uno dice, ma a scuola si insegna la scienza, no? Si insegna fisica, chimica, matematica. Sì, è vero, si insegnano le materie scientifiche, i contenuti, le nozioni, ma il pensiero scientifico, no? Il pensiero è quello che unisce tutto questo, l'approccio, la filosofia che c'è dietro, l'etica, la logica, fare domande, l'argomentazione, tutte queste cose sono strumenti, non sono nozioni. E quando tu finisci la scuola, oggi, le nozioni che hai studiato, se sei un appassionato magari te le ricordi, se vai a fare il fisico te le ricordi, se no rischi di dimenticarti tutto quanto. Ma se invece ti abitui già da bambino, già da ragazzo a fare domande, a svilupparti, ad avere una curiosità, queste cose sono strumenti che ti accompagneranno per sempre. Ecco perché no?
che faccio, per esempio, con i miei libri, ma che tutti i divulgatori cercano in qualche modo di fare, io partirò Angelo, è quello di rendere comune pensare scientifico. Proprio l'approccio mentale di cui parlavamo prima che ci fa spendere bene una vita. Io ho altre domande, però volevo dire al pubblico che negli ultimi 5, 6, 10 minuti li riserviamo a qualche domanda, a qualche riflessione, per cui pensateci se volete intervenire e approfittare della presenza di Massimo Polidoro. Che cos'è il puntino blu? Il puntino blu è veramente la cosa su cui dovremmo tutti riflettere, nel senso che magari qualcuno di voi si ricorda una fotografia che ha fatto storia e che non guardiamo tanto spesso. Nel 1968 Bill Anders, astronauta dell'Apollo 8, no? Apollo 8 è una di quelle capsule che vengono lanciate in attesa di sbarcare sulla Luna, quindi questa capsula non sbarcava sulla Luna, però orbitava intorno alla Luna e poi tornava sulla Terra. Bene, questo astronauta, Bill Anders, che si trova distante ormai dalla Terra, vicino alla Luna, si guarda indietro, guarda dalla finestrella e dice: no, che miseria, guarda là, quella è la Terra, no? Questa sfera azzurra, persa, questo cosmo completamente nero. E scatta una foto dove per la prima volta, lo dice lui stesso, siamo venuti qua su per scoprire la Luna e abbiamo scoperto la Terra. Piero era là, tra l'altro, mi raccontava, no, che sul monitor vedevano che si formava questa immagine della Terra. Lui diceva che si è commosso profondamente a vedere quell'immagine di noi tutti che siamo lì dentro. E poi succede un'altra cosa, quando Carl Sagan, ancora una volta, che abbiamo citato prima, fa parte del team che organizza le spedizioni Voyager. Voyager erano 2 sonde lanciate nel 78 per esplorare i pianeti più esterni del sistema solare, no? Che non si erano mai visti se non in maniera molto sgranata. Queste sonde sono andate lì vicino, fotografate, a fare le riprese. Ebbene, quando finiscono il loro giro, lui dice: ma perché non facciamo girare la sonda all'indietro? Era il 1990, perché non facciamo girare la sonda all'indietro e facciamo scattare una foto alla Terra prima che esca dal sistema solare, prima che si perda nel cosmo? Tanto non si vedrà niente, cosa ti serve dal punto di vista scientifico? No, non è una questione scientifica, è l'ultima immagine che possiamo avere del nostro pianeta da lontano, forse per chissà quanto tempo ancora. Quindi scatta questa fotografia che mostra proprio una macchina totalmente nera, che è l'universo visibile da quell'inquadratura, e un puntino pallido azzurro, e una specie di raggio di sole che è un riflesso della capsula, ma sembra davvero una biglia, esatto, un puntino blu immerso in un raggio di luce contro quell'oscurità dello spazio vuoto. E guardando quella fotografia, no, Carl Sagan dice: l'insieme delle nostre gioie e dolori, migliaia di religioni, ideologie, dottrine economiche, ogni cacciatore e raccoglitore, ogni eroe e codardo, ogni creatore e distruttore di civiltà, ogni re e plebeo, ogni giovane coppia innamorata, ogni madre e padre, figlio speranzoso, inventore ed esploratore, ogni predicatore di moralità, ogni politico corrotto, ogni superstar, ogni comandante supremo, ogni santo e peccatore della storia della nostra specie è vissuto lì su un minuscolo granello di polvere sospeso in un raggio di sole. Ecco, noi siamo tutti in questa biglia piccolissima, fragile, ma l'unica che noi, per quel che ne sappiamo, ci dà la possibilità di vivere. Non c'è un pianeta B dove andare quando avremo rovinato questo, no? Chi parla di andare su Marte e trasferirci proprio fa della grande pubblicità, ma non succederà mai, ma i nipoti dei nipoti dei nipoti potranno avere questa possibilità di trasferirsi a vivere su Marte come se fosse la Terra. Questo è il pianeta che noi dobbiamo conservare e dobbiamo preservare, perché appunto non solo non abbiamo un pianeta B dove andare, ma qui c'è tutto quello che ci serve, e vederlo da fuori, vedere che c'è tutto lì, tutto quello che è successo, tutto quello che sappiamo in questa Bibbia, ci fa capire che siamo tutti sulla stessa barca, tutti sulla stessa astronave.
non ha nessun senso combattersi, litigare, per che cosa siamo qua? Dobbiamo cercare di vivere al meglio quel frammento di tempo che ci è dato. Noi non viviamo in eterno, abbiamo un tempo limitato da spendere su questa vita. Allora ecco perché è davvero importante imparare a usare bene questa vita per noi, per gli altri, per il pianeta stesso, perché altrimenti davvero non avrebbe più senso nulla. Abbiamo detto all'inizio che, non è che lo legessi tu, adesso ti dico, c'è il bigliettino giallo, abbiamo detto all'inizio che questo è, tra le altre cose, anche un manuale di consigli, no? Un vademecum per appunto applicare tutte le cose che fin qui ci siamo raccontati e abbiamo detto, e alla fine del libro tu le riassumi in qualche modo, no? C'è questo decalogo. Poi leggerci diciamo, quelli che per te sono i passaggi più importanti o diciamo, i consigli più importanti, perché poi è vero che diciamo, dobbiamo mettere in pratica queste cose e spesso non siamo neanche capaci, no? Abbiamo bisogno di una guida, delle istruzioni per l'uso. Che nessuno ci dà. Che nessuno ci dà e nemmeno la scuola, come abbiamo detto prima, no? Perché poi la scuola ci insegna le emozioni, ma purtroppo insomma, se non c'è un professore visionario o quell'altro. Prego. Beh, insomma, perché sono sto leggendo tutte perché chiaramente è un riepilogo di un po' tutto il libro, no? Però fa capire davvero che la vita, come dicevamo prima, è una vita di possibilità straordinarie, sta a noi scegliere come spenderla. Qui ho riassunto in 10 regole le cose che dicevamo, che abbiamo un po' accennato: coltivare la curiosità, lasciarsi stupire dal mondo, non dare mai nulla per scontato, perché il mondo è pieno di bellezze e meraviglie, il fatto di coltivare l'umiltà, l'apertura mentale, e ricordarsi che non sapremo mai tutto quello che c'è da sapere e che ogni incontro che facciamo è un'occasione per imparare qualcosa di nuovo. L'umiltà non è una debolezza, come a volte qualcuno pensa, è proprio una porta aperta verso la conoscenza. Questo ci porta ad abbracciare il dubbio, che non è un nemico ma un'opportunità per crescere. La perseveranza è fondamentale. Noi abbiamo parlato, ma Darwin era proprio l'esempio perfetto di una persona perseverante che insiste per anni, ci mette tantissimo prima di formulare, perché vuole essere sicuro, ma anche perché il suo carattere lo porta, no? A voler affrontare ogni singolo dilemma. Qualunque traguardo che sia significativo richiede tempo e determinazione. Poi coltivare appunto la pazienza, sfruttare la creatività, praticare la gratitudine anche, che è un antidoto contro l'insoddisfazione. Noi siamo sempre insoddisfatti perché non abbiamo abbastanza, invece dobbiamo imparare ad apprezzare quello che abbiamo, che è tantissimo, anche se no, pensiamo che debba sempre arrivare qualcosa di nuovo, qualche oggetto nuovo a darci questa soddisfazione, ma anche impegnarsi per il cambiamento. Qualunque trasformazione parte dai piccoli passi. C'è una parte del libro, non ne abbiamo parlato stasera, ma vi rimando alla lettura, che riguarda proprio il fatto che non dobbiamo pensare di essere soli, di non poter contare niente, di non poter cambiare le cose. Di fronte a una sfida come quella dei cambiamenti climatici, spesso dice: sì, mi capita di sentire da me cosa posso fare, perché spegnere la luce, fare il ciclo, ma non cambierò nulla. Non è così. Tutte le grandi rivoluzioni nascono perché singole persone decidono di cambiare il modo in cui vivono, altrimenti no, davvero non possono cambiare. E accettare la finitezza della vita significa essere consapevoli che il nostro tempo è finito, non deve essere un motivo di ansia, ma invece un invito a vivere ogni giorno in maniera piena, in maniera completa e consapevole. Ovviamente queste non sono regole da seguire come se fossero compitini in classe, no? È un invito a intraprendere questo viaggio che vale la pena essere vissuto, ovviamente. Come diceva Leonardo, una vita ben spesa da un lieto morire, non c'è una promessa più grande: vivere con pienezza, curiosità e passione oggi per andare a dormire domani con un sorriso. Bene, grazie.
Sì, però ci tenevo a iniziare la volta da qualche minuto se c'è qualcuno che vuole fare una domanda o una riflessione su quello che ha ascoltato. Prego. Allora, cambiamento. Perché aspetti il microfono, grazie. Allora, cambiamento climatico, green, politiche, cambiamento ambientale. Ha parlato prima di dove stiamo andando a finire, la follia o l'autodistruzione. Cosa pensa di questa situazione, di questo cambiamento climatico, di tutte le misure che stanno prendendo? Quanto c'è di vero e quanto c'è di ideologia? I cambiamenti climatici ho sentito dire che ci sono sempre stati nella storia, oggi invece vengono presi e affrontati in un certo modo. Abbiamo situazioni anche da noi, progetti fermi, migliaia di progetti di piattaforme eoliche o quelle che al posto dei campi vedranno gli impianti elettrici, fermi al Ministero dell'Ambiente. Cosa pensa di tutto questo? Quanta ideologia c'è e quanta verità invece è un'altra, una verità scientifica? Grazie. Grazie a lei per una domanda importante. È vero che i cambiamenti nella storia delle ere geologiche ci sono stati. Quello che tutta la comunità scientifica, non c'è proprio dubbio più su questo, nessun dubbio, 98,8%, poi c'è sempre qualcuno che dissente ma non ha i dati, non ha le evidenze, è concorde sul fatto che la velocità con cui stanno avvenendo questi cambiamenti climatici non si è mai vista nella storia degli ultimi 100.000 anni, sulla base dei carotaggi fatti dal Polo Nord a fondo di chilometri da terra. Non è possibile valutare gli strati geologici e capire come erano le temperature anche nell'antichità. Non c'è mai stato un momento in cui, a partire nel nostro caso dall'industrializzazione, si vede una crescita delle temperature così rapida e così costante, che non ha alti e bassi, ma che proprio cresce costantemente. Su questo non c'è nessun dubbio ed è per questo che c'è tantissimo, se ne parla, o meglio, si è iniziato a parlarne, ahimè, anche troppo tardi, perché uno dei rammarici che poteva avere la persona come Piero Angela era proprio quello di dire: ma io negli anni 70 parlavo di queste cose, negli anni 74 avevamo visto le proiezioni della NASA che ci dicevano che entro il 2030 le temperature sarebbero aumentate di quasi 2 gradi se non si fosse fatto nulla per ridurre le emissioni di anidride carbonica nell'aria e dei gas serra. Oggi vediamo esattamente le conseguenze di quello. All'epoca nessuno ce le guardava e diceva: sì, è vero, però sicuramente troveremo qualche soluzione. E non si è fatto niente. Perché? Perché noi abbiamo una natura che ci porta a preoccuparci molto per l'emergenza immediata, ma facciamo fatica a guardare il futuro, a guardare il domani, a preoccuparci per quello che succederà fra 10 anni, 20 anni, 30 anni, salvo che poi ci ritroveremo noi. I posteri siamo noi, sono i nostri figli, non sono chissà quelli che vengono da chissà quale pianeta. Quindi quello che è successo è che si sono iniziate a prendere iniziative e a mettere in atto delle pratiche non in tutto il mondo, ma in molte parti del mondo, e le conseguenze di quello sforzo, di quell'impegno stanno iniziando ad essere evidenti. In Europa, proprio sono dati di poche settimane fa, si inizia a vedere un cambiamento nella riduzione dell'inquinamento, nella riduzione anche molto lenta, chiaramente, perché stiamo parlando di qualcosa che richiede un impegno totale, non si può, perché solo una nazione o un continente si deve fare, gli altri no. La Cina stessa ha investito tantissimo in questo, perché ovviamente ha un consumo e un inquinamento enorme, e sta iniziando a vedere dei risultati. Gli Stati Uniti, che sono gli altri grandi produttori di anidride carbonica, invece si stanno escludendo, stanno tagliando fuori da questa sfida, stanno chiudendo, come dicevamo prima, tutti i centri di ricerca, perché chiaramente chi investe in questa amministrazione
in larga parte sono gli stessi che producono questi gas fossili, che utilizzano i combustibili fossili, come i gas serra. Quindi dal punto di vista scientifico non c'è nessuna discussione sul fatto che il problema è serio, è reale, è prodotto dagli esseri umani, su questo non c'è nessun dubbio. Le scelte e le politiche che si intraprendono dovrebbero riguardare tutto il pianeta, chiaramente, dovrebbero coinvolgere tutti. Ci sarà a novembre, ogni anno sempre che c'è una COP, no? un incontro dove tutte le nazioni si trovano per decidere quali saranno le linee per il futuro. E sono sempre linee molto si fanno piccolissimi cambiamenti ogni volta perché mettere d'accordo tutti è un'impresa. Certo è che tutti dovrebbero fare, diciamo, prima la loro parte. Se grandissimi come gli Stati Uniti si tagliano fuori sarà molto più faticoso. Non vuol dire che non ce la faremo, ma vuol dire che dovremmo impegnarci ancora di più. Vediamo se c'è qualche altra domanda. Prego, signore in fondo. Sì, grazie per la giornata della serata. Io ho avuto la fortuna di essere a Padova quella volta che lei era con Telmo Pievani. Certo. E una cosa che conosco anche bene, una cosa che mi ha molto colpito era che su temi particolari come il clima, le migrazioni e persino sui dazi, nel vostro colloquio, nel vostro dialogo, siete riusciti a portare comunque delle soluzioni. Soluzioni scientifiche mi hanno sorpreso spesso quella dei dazi. E la domanda che vorrei fare un po' collegandomi all'ultima che aveva fatto la signora è: com'è possibile che la scienza non rimanga isolata in un empireo o in una situazione privilegiata, può dire, però non intervenga, non possa, com'è che la scienza può intervenire per cambiare veramente le cose? Si parlava prima del clima, per esempio, ma in tutta la gestione è possibile che la scienza sia solo accademica, quasi non voglio fare questa accusa, ma non possa influire in maniera importante anche nelle soluzioni politiche. È un'ottima osservazione la sua. Le dico però che non è una scelta della scienza, nel senso che chi fa scienza, chi fa ricerca scopre delle cose, poi però non può decidere, perché sono altri che decidono. Se un governo si avvale di consulenze scientifiche di alto livello e ne fa buon uso e fa tesoro di queste scoperte, è tutto di guadagnato, no? Però come vediamo nel mondo non tutti hanno questa apertura, questa disponibilità, perché a volte quello che ci dice la scienza va contro gli interessi di qualcuno. Quando per esempio i pesticidi, per esempio negli anni 50 del secolo scorso, il DDT in particolare, venivano prodotti ed era stata messa in commercio questo tipo di sostanza e sembrava qualcosa di magico perché eliminava tutti quanti i parassiti, no? Gli insetti che rovinavano i raccolti e non solo i produttori erano entusiasti, gli agricoltori, il Ministero dell'Agricoltura americano, il Presidente americano sostenevano con forza tutto questo. Poi però è saltato fuori, ed è una storia che racconto nel libro, una biologa marina, Rachel Carson, che studiando i dati, studiando e analizzando tutto quello che veniva fuori, si comincia a rendersi conto che questi veleni non si limitavano a uccidere i parassiti, uccidevano anche per esempio gli altri insetti, uccidevano le api, uccidevano gli uccelli che si cibavano degli insetti, uccidevano le vegetazioni che non erano in qualche modo considerate da proteggere. In questo modo morivano altri animali che si cibavano di quelle vegetazioni e cominciavano a uscire anche dati che dimostravano che c'era un effetto negativo sulla salute delle persone che poi mangiavano cibi coltivati in quei terreni dove il DDT era stato spruzzato. Insomma, scrive un libro che si chiama Primavera silenziosa, un titolo che deriva dal fatto che potremmo un giorno svegliarci a primavera e non sentire più il canto degli uccelli perché abbiamo sterminati tutti, dove mette in luce tutti questi fatti. E in quel caso i dati scientifici sono solidissimi, ma lei viene attaccata pesantemente, viene dall'industria, addirittura dallo stesso governo degli Stati Uniti, e considerata come un
isterica che si era messa a dire delle cose stupide senza conoscere gli elementi, se non che tutta la comunità scientifica era d'accordo con lei, ma soprattutto era riuscita, grazie a quel libro, a toccare milioni di persone che avevano letto e grazie al suo talento anche letterario avevano colto la fragilità del pianeta e di tutto quello che noi facciamo senza pensare alle conseguenze. Quindi tutte quelle attacchi, tutte quelle accuse alla fine si sono ridotte contro quelle industrie e anche contro il governo americano che ha perso le elezioni. Il nuovo presidente, che era Kennedy peraltro, ha voluto andare a fondo della questione, ha istituito una commissione scientifica che ha esaminato i dati portati da Rachel Carson nel suo libro, ha visto che aveva ragione lei, come tutta la comunità scientifica peraltro continuava a dire, e ha intrapreso una serie di regolamentazioni, ha messo fuori legge LGBT e da lì è nato il movimento ambientalista. E quando dicevamo che una persona da sola non può fare niente, Rachel Carson era una donna fragile, malata anche, ma con un talento formidabile, una determinazione, una capacità di non arrendersi di fronte alle avversità, è riuscita a creare, a cambiare un modo di guardare la natura. Fino a quel momento la natura era una miniera di roba da sfruttare per il nostro beneficio, da quel momento in poi è diventato qualcosa da tutelare, da proteggere, per lasciarla anche ai posteri. Questo per dire appunto che se la scienza viene sfruttata da chi vuole e pensa di fare il bene del proprio paese e degli altri, può dare dei benefici. Se viene invece utilizzata, se viene negata, se viene rifiutata, gli scienziati cosa possono fare per opporsi, se non manifestare, se non scrivere? Adesso leggiamo nell'ambito scientifico le più grandi testate giornalistiche, i più grandi scienziati che sono disperati per quello che sta succedendo negli Stati Uniti. Io conosco tantissimi colleghi, ricercatori che non possono più fare ricerca, che da oggi a domani hanno tutti i fondi tagliati, che stanno guardando dove andare a cambiare il paese. Prima andavano tutti negli Stati Uniti, adesso cominceranno a guardarsi per andare fuori. In Europa dovremmo approfittarne in maniera ma proprio da raccogliere al volo questa occasione, perché se le menti più brillanti che prima andavano là adesso vengono qua, avremmo tutto da guadagnare. Chissà se saremo abbastanza lungimiranti da farlo. Mi permetto di integrare la tua risposta dicendo che alla fine del libro c'è un suggerimento, no? Questa rivoluzione silenziosa, questa rivoluzione personale, cioè tutti noi dobbiamo fare in qualche modo qualcosa, siamo chiamati a fare qualcosa. Non avevo più tempo a disposizione, io farei un grandissimo applauso.